Mi voglio dissuidare nel tuo amore, bruciante il desiderio dei tuoi baci, sulle mie labbra ancora c'è il sapore. Ostra gara! È stato pubblicato un libro prezioso che raccoglie tutte le poesie e le canzoni che ha scritto quel genio di Antonio De Curtis in arte totò. Titolo Il Principe Poeta, curato dalla nipote Elena Anticoli De Curtis e Virginia Falconetti, pubblicato dalla storica casa editrice napoletana Colonese. In queste immagini Mina canta baciami una delle canzoni più belle scritte da Totò. Ma sentiamo la nipote Elena Anticoli De Curtis. Le persone che quando mi vedono sorridono perché comunque un po' ho questa sagoma che lo ricorda. Per cui insomma è una grande energia oggi quello che è portare avanti quello che il nonno ha lasciato, il suo patrimonio, ma più che altro fuori a far scoprire la sua grande umanità che oggi lo rende eterno. Miss, mia cara miss, il tuo palo è se io divento per me.